Che succede? Ma com'è? È capodanno, capodanno! Ma com'è che sconfietta tutta questa? Doveva essere... Caos! Traia! Scalacastaus! Ma adesso non ha sconfiettato perché non avevamo... Però questo prodotto italico abarth lo sento un po' peperino rispetto al traditional C'è un po' di cavalleria o sbaglio? Da 160 quanti vediamo? Circa 230, 240 devo bancarla Io banco l'assegno, lui banca l'abarth in particolare! Quindi abbiamo 230 cavalli a farci compagnia la passione Come disse un mio amico, conti Tiziano Vai! Sììììììììììììììììììììììììì! Sembra proprio pof quasi eh! Sembra snouse! Quanto boccchettone cos'è c'è? Un tubo innocente? Ho visto dietro dei tubi innocenti Dalla nobretà di mutaventi come turba è proprio a tumi turbi questa anche la turbina abbiamo tutta completamente elaborata però insomma glitterato a parte elaborato non è reato no no freni l'abbiamo migliorato la sicurezza è importante adesso che abbiamo la gomma che c'è con gli occhetti ci sono gli occhetti e gnocchetti prodotto italico rosso gnocchettato 600 non è reato perché siamo amici insieme ci piace la cicala e vedo della fumera sono i dischi che bellezza che bellezza il disco fumante e si cosa fuma ma albero la esco da fuma l'abbiamo fatto un pochettino come dice il mio amico ci siamo ci siamo incontrati in un rombo statica bella per te sta sta frase mia stiamo senza moneta amico mio e sto senza moneta aspetta aspetta forse sento metallo tiè bella per te bella per te ciao viva la vita e ci siamo incontrati in un rombo questo è uno col quale condividiamo la passione mi è piaciuta molto e quindi adesso la facciamo rombare questa ecce a battaglia a quanti bar arriviamo è questa 1 e 5 di 1 e 5 quanta anche sostanzialmente è bassa per quanto la basica quanto per giù 1 e 3 massima ma vabbè abbiamo preso uno 0 2 tanto per non perdere barra insomma e allora dai dammi un dei spalanchi e poi torniamo a fatturare dai se ce l'è sale si bravo sta al posto di giro tuo eccola eccola è calda scavallato allora se vuoi stare il cappello ammazzata come sta tu sta giù bene che mori tanta cattiveria tanta ignoranza tanti freni tanta sicurezza e tanta passione secondo te sto male grazie inizia grazie a tessera grazie per la polizza di te a segure giuro si è fatturato e si è depredato e spalcato ma si sa come fumerano sti schiocchi e malvole che sti sono male se dove stava la favola ammazza che stile non l'ho pagato giuro che non l'ho pagato viva la vita eh ciao ragazzi